L'incredulità di chi è stato chiamato a contemplare la rivelazione di Dio è il filo conduttore dei testi biblici di questa 14ª domenica tra l'anno. Il testo della prima lettura è tratto dal libro di Ezechiele e appartiene al racconto della vocazione del profeta. Nel metterlo a parte per la difficile missione che intende affidargli, Dio fa capire a Ezechiele che dovrà scontrarsi con un popolo di ribelli. La sua parola non troverà ascolto e il profeta dovrà soffrire per la durezza del loro cuore. E questo è il destino di tutti i profeti biblici. La loro missione sfocia nel fallimento, eppure attraverso i loro insuccessi Dio fa progredire la storia della salvezza. L'incredulità è il peccato che accompagna la storia di Dio. Essi e i loro padri hanno peccato contro di me fino ad oggi, dice Ezechiele. Quando l'uomo non riconosce il proprio rapporto creaturale con Dio, diventa schiavo del proprio egoismo e fonte di schiavitù. L'incredulità pratica ha però la sua radice in un atto rifiuto che si colloca a livello della mente e del cuore. Israele ha smarrito il senso dell'alleanza, non la comprende più come iniziativa libera e gratuita della benevolenza di Dio, la quale esige una risposta di fedeltà. In poche parole, l'incredulità di Israele presenta diversi volti. È incapacità di comprendere l'iniziativa di Dio. È insensibilità alla sua azione che manifesta e realizza la salvezza degli uomini. Il tema dell'incredulità compare anche nel Vangelo. Il brano evangelico fa riferimento ad un momento particolarmente difficile del ministero di Gesù. Egli ritorna a Nazaret dopo il lungo soggiorno di Cafarnao. Naturalmente, la sua visita è preceduta dalla notizia dei miracoli operati in quella città e in altri luoghi della Galilea. C'è quindi fra la sua gente un desiderio vivo di incontrarlo e soprattutto di vedere qualcuno dei fatti straordinari che gli vengono attribuiti. La visita di Gesù a Nazaret è mossa dalla dialettica incontro-scontro, accoglienza-rigetto, stupore e incredulità. Marco esprime le difficoltà dei nazaretani attraverso 5 domande, le quali lasciano trapelare in modo veramente efficace l'intreccio
delle loro osservazioni e dei loro sentimenti. Il contrasto è fra l'origine di Gesù. La prima domanda getta il dubbio su Gesù quale maestro. Donde gli vengono queste cose? La seconda domanda riguarda l'essenza e l'origine della sapienza di Gesù. E che sapienza è mai questa che gli è stata data? La terza domanda concerne i miracoli, cioè i concreti atti di potenza compiuti attraverso le mani di Gesù e questi prodigi operati dalle sue mani. La quarta e la quinta domanda vorrebbero essere anche una risposta ai interrogativi precedenti. Non è costui il carpentiere, il figlio di Maria, il fratello di Giacomo e le sue sorelle non stanno qui da noi? Questo interrogativo equivale all'eterna domanda sul mistero di Cristo. Chi è costui? Leggendo attentamente questo brano, noi vediamo che c'è un'attenzione perfettamente comprensibile, la quale può sfociare in due conclusioni opposte: l'accoglienza o il rifiuto. La prima porta con sé il superamento delle difficoltà che la ragione umana presenta alla fede. La seconda invece dalla incapacità a scattarsi dal proprio modo umano di vedere e di valutare le situazioni. I nazaretani imboccano questa ultima strada, si scandalizzavano di lui. L'affermazione sottolinea la loro incomprensione e il loro atteggiarsi su una posizione di rifiuto. Analizzando attentamente le difficoltà che impediscono alla maggior parte degli abitanti di Nazareth di aderire a Gesù, si scopre che esse in fondo riguardano il mistero dell'incarnazione. Essi non accettano che l'uomo Gesù, vissuto nel loro villaggio, che hanno visto crescere e del quale conoscono la parentela, sia l'inviato di Dio, il portatore della verità che viene da lui. Gli inviati di Dio trovano contrasti e rifiuti proprio nella loro patria. Così Geremia è costretto a lamentarsi che i suoi compaesani stanno preparando nei suoi riguardi tiri malvagi e tramano per togliersi la vita. Anche all'ultimo inviato di Dio, che è superiore a tutti i profeti, cioè Gesù, non succede diversamente. Qual è l'insegnamento da trarre? L'ostinazione degli abitanti di Nazareth nel non credere in Gesù è la prefigurazione dolorosa del rifiuto di lui da parte di tutto il popolo. Si profila così lo scandalo della croce, nella quale si incentra
la cristologia di Marco. Solo una risposta di fede consente di superare lo scandalo della crocifissione del Figlio di Dio, il quale pur a Nazareth si manifestava nella sua fragilità di uomo, di cui era l'umile origine. Il Figlio di Dio viene frainteso da tutti, anche dalla sua famiglia, ed è lasciato solo in questo mondo. La vera famiglia di Gesù è ormai formata da coloro che accolgono con fede il suo messaggio e fanno la volontà di Dio manifestata dalla sua predicazione. L'incredulità impedisce all'uomo di ottenere la salvezza perché non gli consente di aprirsi all'onnipotenza di Dio. I nazaretani non riconobbero Gesù quale inviato di Dio, il quale nella sua mirabile condiscendenza si rivelava loro in un paesano tanto umile e ordinario. Noi dobbiamo essere tutti attenti a non compiere lo stesso errore degli abitanti di Nazareth che chiudono il loro cuore al bene che Dio vuole operare in Gesù. A che cosa ci chiama questa domenica? Oggi c'è l'invito a fare un serio esame di coscienza. Spesso noi non siamo aperti ad accogliere la presenza di Cristo nel modo in cui la Chiesa ce la offre. Preferiamo rincorrere le rappresentazioni di un Gesù fatto a nostra immagine e somiglianza. Cosa ti resta da fare? Non ti resta che oggi coniugare 3 verbi: incontrare, spogliarsi e lasciare. Il Signore vuole incontrarci. Il Signore vuole che gli apriamo il nostro cuore. È quindi importante spogliarsi delle nostre vedute, dei nostri schemi preconcetti e lasciare che la parola di Dio penetri il cuore e accenda la luce dello Spirito. Buona domenica a tutti.